Buonasera a tutti dal coro Viva Voce di Don Nas. Quando arriva il mese di maggio, sentiamo tutti un fremito che agita i nostri cuori e non sto pensando soltanto ai coristi che sentono l'avvicinarsi del consueto ed entusiasmante appuntamento delle floralie. Ma penso a tutti noi che sentiamo questa primavera che prende forma e si esprime con tutta la sua imprevedibile bellezza. La Bebevè, già all'inizio del Novecento, riuscì a dipingere i colori di questa stagione del risveglio, in cui tutto si fa gaiezza, colore, fioritura, con un canto che accende le note attraverso i ritmi cadenzati e briosi. E quindi iniziamo il nostro viaggio musicale lasciandoci trascinare proprio da quel vento, così spensierato e giocoso, di una marcetta, la Fanfare du Printemps. Soprattutto in primavera, quando le giornate si allungano e l'oscurità avanza lentamente, che il calare della notte è atteso come un momento ristoratore. Così come canta il canto che ascolteremo, quando il sole tramonta, tutta la vivacità del giorno lascia spazio al sorriso sereno dei montanari che rientrano cantando dolci ritornelli, mentre la campana del villaggio già richiama il focolare e tutti attendono il momento del riposo. Per rilassarsi, per danzare, per pensare agli amori, per pregare. Questo bucolico paesaggio leopardiano fa da sfondo al canto valdostano armonizzato dal maestro Goitre, che su una melodia molto distesa e delicata invita proprio a godere di questi momenti di quiete e di silenzio. Voici venir la nuit. Eseguiremo il brano mezzo tono più basso.
La notte è anche il momento in cui riaffiorano la mente i ricordi di amori lontani e talvolta distruttivi, come quello vissuto da Gaspara Stampa, una poetessa e cortigiana vissuta nella Venezia del XVI secolo. La sua spregiudicata vita amorosa, trascorsa tra amori fugaci, travolgenti e tormentati, l'avevano resa nota alle cronache dell'epoca. Ma tali scandali in fondo celavano il profondo desiderio di amore, di un amore immortale che le donasse quella serenità tanto anelata, con una presenza al suo fianco. L'ironia della sorte la fece innamorare del vanitoso conte di Collalto, che, appagato unicamente dai suoi trionfi militari, spesso la abbandonava per le campagne di guerra e per i suoi affari di politica, beandosi con dei roboanti echi della sua immagine. La frustrazione dell'indifferenza, l'umiliazione dell'abbandono furono però le ferite da cui sgorgò il fiume poetico di Gaspara, nelle cui rime ella diede voce al suo tumultuoso amore che l'aveva resa succube, una vittima in balia di uno spietato predatore, pronta a subire qualsiasi ingiuria e infedeltà per un amore al quale non sapeva nonostante tutto rinunciare. Perché, come scrisse in versi semplici e appassionati, nonostante tutto, il cor verrebbe teco. Anche questo un semitono più basso. Non solo l'amore può diventare un'ossessione, ma tutte le grandi passioni possono rimbalzare nella mente trasformandosi in ombre inquietanti o in sogni fantasiosi, che involontariamente si ripresentano alle nostre menti e accompagnano ogni singolo respiro della nostra esistenza. E così è accaduto alla nostra presidente Claudia Favaro, che da quando si è avvicinata alla composizione
Ogni notte viene travolta da nuvole di note che le fanno girare la testa e la trasportano in mondi lontani e vorticosamente affascinanti. Questo turbine di emozioni è ciò che descrive nel nostro ultimo canto. Un'ossessione, l'ossessione, la tempesta di note che ti percuote, ti sconvolge e dopo averti messo a soqquadro lascia il suo strascico di quiete, di pace e di armonie. Di Claudia Favaro, Obsession. Mezzo tono più alto.